sembra l'opposto di Caracas, una città in bianco e nero, geometrica, lineare, giuridica. Anche il modo di camminare è proprio lontano dal modo di camminare di chi abita a Caracas, dove ci si guarda, si saluta, si induce. A Milano non c'è indugio, c'è un camminare in linea retta, verticale, verso una meta. Caracas mi colpisce per questo suo movimento centrifugo, quasi senza direzione, un'esplosione di vitalità che va da tutte le parti. Ecco, Caracas mi sembra la città di questi movimenti imprevedibili. Desiderato, si scorge il segno di troppe stagioni e una vena troppo scura si prolunga nella stanza quando le incisioni della vita giungono in folla e il sangue rallenta dentro i polsi che abbiamo stretto fino all'alba, allora non è solo lì che la grande corrente si ferma, allora è notte. E notte su ogni volto che abbiamo amato. In poesia si tratta di questo, prima ancora che di esprimere qualcosa, di nominarlo con la giusta parola, sepolta sotto strati di parole convenzionali e che noi dobbiamo a tutti i costi trovare. Non ho mai pensato al silenzio come all'opposto della parola. L'ho sempre sentito come un'altra forma della parola, una forma segreta, una forma notturna, una forma che sta lì nel profondo a fermentare. Credo che in ogni poeta ci sia anche un uomo che lavora, un uomo rigoroso, serio, persino metodico, accanto nello stesso istante ad un uomo sregolato. Un saggio degli anni 20 distinto da poeti del fiume, da poeti del lago. Sono poeti spesso, quelli del fiume, che hanno un rapporto con la storia, sono sollecitati dalla storia e loro stessi la sollecitano. Poeti del lago invece, poeti dell'ossessione, quelli che compiono l'avventura di restare piuttosto che l'avventura di mettersi in viaggio, di conoscere nuove terre. Io credo di essere più vicino ai poeti del lago. Noi qui, separati dai nostri gesti, tu blocchi il flusso dei secondi con un gemito. Componiamo l'antica rima e subito cadiamo. Le pareti restano lì, macchiate di rimmel. L'angelus dell'alba ti guarda, nuda e taciturna. Oscilla nel respiro la chiave. Ogni porta, ogni lampadina, ogni spruzzo della doccia dicono che si è rotta l'alleanza. Mi piace l'inquinamento di Milano come mi piace l'inquinamento di Caracas. Io ho avuto la fortuna di vivere a Milano in una delle zone più inquinate della città e forse d'Italia, dove proprio si respirava gas dal mattino alla sera. L'inquinamento vuol dire movimento, vita, ebbrezza, qualche cosa di dionisiaco che scatta ogni volta che si respirano le benzine, gli ossidi, gli azoti, i gas, i tubi di scarico, quindi sento la forza che sprigiono da questo turbine di macchine che ci sono a Caracas. A Caracas si respira questo senso di un inizio, no? Una civiltà che è al debutto, che ha tutta la forza di ciò che sta per cominciare.
dicono che i libri non servono.